Ci siamo e ci saremo, cari di giù da nostra, noi anni perderemo. Ci siamo e ci saremo, la Gisusa è nostra e la difenderemo, ci siamo e ci saremo. Ci siamo e ci saremo, fuori del coglione, fuori, occupazione, fuori, occupazione, filmate, filmate, e cosa tu? Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Non fatemi male! Vi affamano! Andate a prendermi! I delinquenti non sono qua, non sono qua! I popoli di rivolta scrivono la storia, nota fino alla vittoria! E dovete andare! Fuori, fuori, tornate a casa! Occhi dietro! Vai, vai, vai! Piano! Oh! Fermi! Fermi! Fermateli uomini! Fermateli! Oh! Piano! Oh! Fermi! Oh! Ma fai schifo! Ci facciamo un'era! Restate fermi! Ma renditi conto! Ma fate schifo! Ma che cazzo ti fate fare a questi scegli! Siamo fermi! Ma pure voi! Ma pure i voli! Ma che cazzo fai! Mettatevi davanti! Dico! Questa è casa nostra! Questa è casa nostra! Come stai? Sto scendo la capa! Sto scendo la capa! Sto scendo la capa! Sto scendo il nostro idioma! Grazie a tutti